Vorrei chiudere questa mia visita, grazie, con una preghiera laica, che era quella per la quale sono venuto qua, dopo che mi ha invitato per questo motivo, dei naufragi. E dice così, mare nostro che non sei nei cieli, e abbracci i confini dell'isola e del mondo, si è benedetto il tuo sale, si è benedetto il tuo fondale, accogli le gremite imbarcazioni, senza una strada sopra le tue onde, i pescatori usciti nella notte, le loro reti tra le tue creature, che tornano al mattino con la pesca dei naufraghi salvati. Mare nostro che non sei nei cieli, all'alba sei colore del frumento, al tramonto dell'uvia di vendemmia, ti abbiamo seminato di annegati più di qualunque età delle tempeste. Mare nostro che non sei nei cieli, tu sei più giusto della terraferma, pure quando sollevi onde a muraglia, poi le abbassi a tappeto. Custodisci le vite, le visite cadute come foglie sul viale, fai da autunno per loro, la carezza da braccio, bacio in fronte, di madre e padre prima di partire. Grazie dell'invito. Grazie a te Luca.